Come potete vedere ho comprato questa portabicicletta, è ancora tutto quanto integro, è appena rotto qui nella parte finale, nella consegna si è strappato un pochino. Questo è il portabici che viene montato in questo modo dietro la vettura con il mozzo che va messo alla macchina. Porta due biciclette, e questo invece è il portatarga, anche questo è integro, è soltanto stato aperto per verificare che c'era tutto all'interno, ma è tutto ok. E se fate un'offerta con il valore commerciale facciamo uno sconto del 20%. E sono un privato, Daniele.